Se tu non esistessi, non vi è ricchezza e potere più grande del tuo meraviglioso abbraccio. Chiudere gli occhi e sentire il calore dei tuoi baci profumati domina la vera essenza del mio infinito esistere. L'amore avvolge l'anima ed il cuore per far innamorare la mente, per rievocare ogni respiro con te. Se tu non esistessi, ti verrei a cercare oltre l'invisibile probabilità dell'impossibile. Non mi darei pace per tutta l'eternità. L'amore è l'assenza del tutto tranne te, Walter Infinito. L'amore è l'assistente. L'amore è l'assistente. Grazie a tutti.